Ah, sto facendo. Ok, sto riprendendo, sì, ciao. Ma chi è che gli apre la paura alla fine? So. Anche perché hanno le finestre aperte, quindi non glielo posso neanche dire, dobbiamo tenere noi Apre lui? Apre lui o apriamo noi? Non lo so, non capisco. No, perché si arriverà e nessuno li apre. Perché è aperto il chiuso, io non capisco. Non è un po' aperto. No, è aperto, è aperto, è aperto. No. No, così non si vede. Ma non riesco perché è tornato troppo avanti. Non l'ho vista.